Ancora un fiocco azzurro per Mia Ceran. La nota giornalista e conduttrice ha annunciato sui social network la nascita del suo secondo figlio, a 2 anni esatti da quella del primogenito Bruno Romeo. Il bambino è stato chiamato Lucio e per comunicare la lieta notizia la 36enne ha utilizzato una strofa della Sera dei Miracoli, celebre canzone di Lucio dalla del 1980. Mi sembra di sentire il rumore di una nave sulle onde. Si muove la città, con le piazze e i giardini e la gente nei bar. Galleggia e se ne va, anche senza corrente camminerà. Ma questa sera vola, le sue vele sulle case sono 1000 lenzuola. Ha scritto Mia Ceran su Instagram per poi aggiungere: ben arrivato al nostro nuovo Lucio preferito nel mondo. Tanti gli auguri da parte degli altri personaggi famosi. Dalla moglie di Amadeus Giovanna Civitillo a Francesca Fagnani, passando per Eleonora Pedron, Giustine Mattera, Josquillo, Natasha Stefanenko, Rossella Erra, Romina Giamminelli. Mia Ceran ha postato sul suo account uno scatto della manina del nuovo arrivato senza però svelare ulteriori dettagli del parto. Indubbiamente mamma e bebè stanno bene. Un fan si è complimentato per la scelta del nome Lucio, breve e senza necessità di avere dei diminutivi come capita in altri casi. Il nome Lucio deriva dal latino lucius che vuol dire luminoso. Un tempo venivano chiamati così i bambini che nascevano alle prime luci dell'alba o in giornate luminose. Attualmente è in Italia un nome poco diffuso tra i neonati, a differenza di Tommaso, Leonardo e Francesco, tra i più gettonati degli ultimi anni. Al momento non è chiaro se Mia Ceran abbia deciso di chiamare così il secondogenito in onore di Lucio Dalla, che ha citato nel suo post su Instagram. Sicuramente l'artista bolognese è uno dei cantanti preferiti della presentatrice.